Non mancare, sabato 26 maggio dalle 15 alle 23 presso il Jurassic Skate Park di Cesena, zona parco-ippodromo, alla nona edizione dell'Art Festival, giornata dedicata interamente all'arte giovanile in ogni sua forma. Skate Contest, disposizione delle opere di giovani artisti, performance di hip-hop e arti marziani, live set con il concorso per band emergenti e in serata, gran finale con gli Small Jackets in concerto. L'Art Festival è organizzato dal Centro di Aggregazione Giovanile Garage, progetto dell'Associazione L'Aquilone di Iqbal, in collaborazione con Comune di Cesena.